Pronto? Beh, ciao a tutti Da chi che parla? Sono Buzz Lightyear, Space Ranger Non capisco niente, non sento Buzz Lightyear, rapporto missione anno cosmico 4072 La mia astronave ha subito un'avaria sulla rotta verso il settore 12 Sono atterrato su uno strano pianeta Ma non ho capito Devo riparare il... La mia astronave è precipitata qui per sbaglio Ah, allora la ripari Devo riparare i turbopropulsori E faccia pure, faccia pure Usate carburanti fossili o avete già scoperto la fusione cristallina? Sì, tutto abbiamo scoperto, tutto cosa c'è in giro Maledizione, ci vorranno mesi per ripararla Sì, sì, sa bene, siamo a posto, grazie Grazie, grazie di cuore amici Grazie Sì, pronto, chi è? Sono Buzz Lightyear e vengo in pace Eh, che vuoi? Sei il capo delle forze dell'ordine locale, bene Che? Si dà il caso che io possa volare Eh, pure posso volare, dove c'è? Sì, io posso Si dà il caso che io possa volare Pronto? Buzz Lightyear a comando stellare, rispondete, passo Chi è? Comando stellare, mi ricevete, passo Chi è? Non ho capito Sono Buzz Lightyear, Space Ranger, unità protezione universo Ah, sì, sì, proteggi sto cazzo Grazie, grazie di cuore amici per il caldo benvenuto Pronto? Comando stellare, mi ricevete, passo Ma chi è? Si dà il caso che io possa volare Ah, tu puoi volare E voli Potrei svolazzare per questa stanza con gli occhi chiusi Sì, e vabbè L'hai voluto tu Di cazzo, vuoi usare, ma che vai suare? Verso l'infinito E oltre Alla fangula Sei il capo delle forze dell'ordine locale, bene Sono Buzz Lightyear, Space Ranger Tu mi stai scattando le vatte, capisci? Verso l'infinito E oltre Ma la fangula si dà molto Scusa, ma credo che la parola che stai cercando sia Space Ranger Scusa, ma credo che la parola che stai cercando sia